Questo lo vedremo! L'ultimo che consegna il carico a Wiff è un bullone arrugginito! Oh, questa non posso perdermela! Andiamo! Oh, io lo so E lo sai tu Che non mi batterai mai più Salgo, scendo Curvo e freno E consegno in un baleno Oh, io lo so E lo sai tu Ti posso sorpassare mia locamotiva blu Oh, io lo so E lo sai tu La promessa conta di più Noi lo sappiamo E lo sai tu Ti spingeremo in fila su Va dritto al porto e fa molta attenzione Vogliamo fare una sorpresa a Sir Topham Hattu quando torna sull'isola Non preoccuparti, farò molta attenzione I coriandoli, no! Qual è il problema, Diesel? Credevo che tutti adorassero i coriandoli Tutti quanti adorano i coriandoli Ma non nelle griglie di ventilazione Thomas, ti avevo detto di fare attenzione Ma ho fatto attenzione Devi fare ancora più attenzione Devi fare attenzionissima Oh, oh, ne ho perso qualcuno Ora ricorda... Ehi, dove è andato a finire il vagone dei coriandoli? Eccolo, andiamo Fate attenzione, o i coriandoli usciranno di nuovo Aspetta Sandy ha ragione Dobbiamo fare attenzione Io sto facendo attenzione Oh, no! Come hanno fatto a non uscire? D'accordo Adesso la situazione è ridicola Da questa parte Non sembra che stiate facendo attenzionissima Salve! Bentornato, Sir Topamat E... sorpresa! Ci penso io Lasciate fare a me Sono molto impegnato Devo scappare Ciao, ciao! Oh, no! Cos'è successo ai coriandoli? Non capisco Prima è bastato che io... Non dirlo più Tutti quanti adorano i coriandoli Coriandoli Amici! Ero certa che... Amici miei Per sempre festeggiar vorrei Vogliamo festeggiare Un'amica cara La sua compagnia È una gemma rara Amici miei Vogliamo festeggiar Con questa allegra melodia E stare con te Quanta gioia c'è Tutti festeggiare Tutti festeggiamo te Buona rima sera mia! Wow! È così grande! Ma noi possiamo farcela! Ne sei proprio sicuro, Thomas? Sappiamo cosa fare ai passaggi a livello Ci fermiamo Guardiamo E ascoltiamo Ehi amici Scusate per il ritardo Ciao, Diesel Non fa niente Puoi portare il trattore Cosa? Quel piccolo trattore? Ci vediamo là Ok Dobbiamo essere prudenti E divertirci Facciamo un gioco? Luce rossa, luce verde Luce verde! Dobbiamo essere prudenti? Grazie, Cranky Mi raccomando Fa' attenzione Thomas, ascolta Mia! Guarda! Luce rossa! Pulcini Non lo sapete che è pericoloso Giocare sui binari? Adesso via! Luce verde Adoro questo gioco Ciao, Pulcini Luce rossa Luce verde! No, Diesel! Luce rossa! Bel tentativo Diesel, stai bene Ma è stato meglio? Diesel, devi fare attenzione davanti ai passaggi a livello Quando le barriere sono abbassate devi assolutamente fermarti E non provare mai ad attraversare quando arriva un treno Luce verde! Luce verde! Da adesso in poi sarò sempre super prudente Luce rossa! Sembra che qualcuno abbia lasciato aperto il cancello e che le mucche siano sopra ai binari Pessima mucche siano sopra ai binari Pessima mucche siano sopra ai binari Hai ragione È pieno di curve pericolose Come faremo a tenere al sicuro il mio carico fragile? Beh, dovremo solo unire i nostri cervelli e farci venire una nuova idea Se ci impegniamo sì Troviamo un piano b Sì! O C O D E se ci impegneremo Questa consegna faremo Mi è venuta un'idea! Zucchero, farina possiamo usare per fermare Tutto quanto il resto Sistemando gli ingredienti nel modo giusto Le uova resteranno al loro posto Se ci impegniamo sì Troviamo un piano b O C O D Se ci impegneremo Questa consegna faremo Oh! Se ci impegniamo sì Troviamo un piano b O C O D Se ci impegneremo Questa consegna faremo Oggi sulle rotaglie ci sono soltanto io Proprio come piace a me Mamma! Mamma! Cosa? Mamma! Non sono la tua mamma Tu cerchi qualcuno con le piume che fa Ehi! Mamma! No! Mamma! No! No! Mamma! Proprio non ti vuoi arrendere, eh? Come ti chiami piccoletto? Mamma! D'accordo Ti chiamerò... Wilson Ciao Wilson Io sono Diesel E ora noi due siamo amici Prossima fermata a porta di Brandon per trovare la tua... Mamma! Non sono la tua mamma Direi più... Un fratello maggiore Mamma! Wilson Devi stare più attento Mamma! No! Direi più uno zio incredibilmente forte Non temere, Wilson Troveremo la tua mamma qui Mamma! Ehi Diesel Si direbbe che hai a bordo un passeggero Sto cercando di ritrovare la sua mamma Mamma! Beh... Sono felice che abbia trovato la sua mamma Crescono così in fretta È dura vederli lasciare il nido Hai fatto una buona azione L'hai aiutato a trovare la madre Sì, forse hai ragione Vado a ritirare la prossima consegna Mamma! Non dovrebbe essere qua giù Dovrebbe essere allo stagno delle anatre D'accordo, anatroccolo Ti porto a casa Il lavoro di una mamma non finisce mai Sì, sei molto carino Va tutto bene, Percy? Tutti hanno un po' paura Ma alcuni ne hanno un po' di più E tu lo sai al buio Spango e temo Il panda lo squalo bianco Tu hai paura dei panda? Sono orsi, Nia I panda sono orsi Sì, ma sono più simili a dei procioni Oh, i procioni sono così carini Allora come non detto Adesso mi piacciono i panda Tutti hanno un po' paura Anche se dicono di no E la cosa più paurosa per me Fontagne russe mi spaventano Ma proprio come i panda Più ne sai e più coraggio avrai A tutti succede Aver paura è normale Dei robot Fantasmi D'uccelli Aspirapolveri Sì, a tutti succede Aver paura è normale Alla tua velocità Il coraggio crescerà Affronta la paura E affronta l'avventura Te lo diciamo chiaro Noi non ti abbandoniamo I treni sul metallo vanno blu Brum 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 I treni sul metallo vanno blu E' musica anche questa qua Sulle cassette ghanci fang gong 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 Sulle cassette ghanci fang gong E' musica anche questa qua Il vento nei tubi fa Wush-wush-wush-wush-wush-wush-wush-wush Scoprirai, scoprirai Ascolta bene, scoprirai E' musica anche questa qua Ehi, Thomas! Hai una lampadina anche tu? Sì, per il faro! La tua è per il ballo al porto di Brandham? Sì, non vedo l'ora! Visto che andiamo dalla stessa parte, vuoi fare una gara! L'ultimo che arriva è una lampadina rotta! Diesel, le lampadine sono fragili! Non possiamo fare una gara! Devo raggiungerlo e avvertirlo! Diesel, rallenta! Non dobbiamo rompere le lampadine! Bel tentativo, Thomas! Cerchi solo di ingannarmi per vincere la gara! Non devo ingannarti per vincere contro di te! Ehi, non è giusto! Permesso? Scusatemi! Scusatemi! È stato divertente! Diciamo che siamo pari! Certo! Ci vediamo stasera al ballo! Non vedo l'ora! Chi è pronto a ballare? Io lo sono! Io lo sono! Quella non è la lampadina per il ballo! È la lampadina del faro! È vero! Ma se noi abbiamo questa lampadina? Qui c'è qualcosa che non va! Io e Diesel ci siamo scambiati le lampadine! Oh no! Le navi hanno bisogno del faro, quindi non possiamo cambiare le lampadine fino a domani! Se non possiamo cambiare le lampadine, dobbiamo solo cambiare il posto in cui si terrà il nostro ballo! Questa sì che è una festa! Siamo pronti a partire! Aspetta! Ho una ruota fissata male! Sì? Molto male! Nessuna crepa! Bulloni stretti! Non si muove! Ruote come nuove! Andiamo, amici! Il viaggio per Arwick è a lungo! Non ho nessuna voglia di farlo! Fatti venire un'altra idea! Thomas! Credo che il mio asse si sia rotto! Un asse rotto è una cosa terribile! Sì, ma in realtà il tuo asse è a posto! Beh, la mia caldaia ha una perdita! I vagoni non hanno la caldaia! È vero, ma i miei sostegni sono troppo sostenuti! Non significa niente! Non perdiamo tempo! Su, andiamo! Oh, bulloni! Thomas! Il tuo aggancio si è allentato! No! Sono stato controllato e ricontrollato! Ma è vero questa volta! Oh, no! Accidenti! Questa è tutta colpa mia! Sì, è proprio tutta colpa tua! Credevo steste mentendo di nuovo sul mio gancio rotto! Il tuo gancio si è rotto. Oh, questo è grave. Ma noi lo giusteremo. Come non crederti, Sandy. Ti avevo detto di non fingere di essere rotto. Sei stato il primo a fingere di avere una ruota rotta. Beh, tu hai finto di avere una caldaia che perdeva. I vagoni non hanno la caldaia. La prossima volta limitiamoci ad andare a Darwik. Accendi il fuoco, bevi sidro, le foglie stan per cadere. Dai, comignoli, esce il fumo che odor di torte. La luce accesa alla finestra scalda il cuore. Diventano più corti i giorni perché Il bello dell'autunno questo è. Faglie tingono di rosso il bosco perché Perché è autunno. Rastrellare foglie è bello Puoi saltarci su L'autunno è splendido Non ti serve una ragione Per amare questa stagione Perché è autunno. Magnifico! Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia L'avremmo dovuto restituire immediatamente Oh, campanaccio Io sono così triste perché Oh, campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello, sì Ma non doveva andare così Persi non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din-don-dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh, campanaccio Io sono triste perché Oh, campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Beh, questo sì Che è davvero un bel guaio Ciao, Gordon Va tutto bene? No Io e Thomas stiamo consegnando delle tavole In fondo alla miniera Ma il mio faro si è appena rotto Senza non posso unirmi a lui Oh, beh Posso aiutarti io Resta vicino a me Illuminerò la via Grazie, Mia Ma fai... Attenzione! Questa miniera può essere un posto pericoloso Oh, tentania Un vagone fuori controllo Oh, Gordon Quello è il tuo vagone Il mio vagone? Oh, sì Dobbiamo recuperarlo Da questa parte Qui Eccolo là Oh Siamo vicini Andiamo Oh Oh Avevo dimenticato Quanto fosse bella La grotta dei cristalli È incredibile Ups Questa miniera è già abbastanza spaventosa Così com'è, Mia Grazie mille Mi dispiace È solo un piccolo contrattempo Credo che il tuo carrello sia finito Qui Oh Che cos'è stato? Uno dei cristalli Si illuminano Oh Andiamo La grotta dei cristalli ci aiuterà a trovare il tuo vagone e uscire Dim, dim, don, ding Wow Abbiamo trovato il mio vagone Sì Cosa state facendo? Balliamo! Guarda! Su, fatemi provare! Direi che possiamo ballare fino alla consegna Oh, sì C'è Thomas Sapevo che non mi avreste fatto partire senza salutarmi Ci hai regalato il più bel ricordo Le note di questa canzone Aiutare gli amici ci ricorderà te Come hai fatto tu con Thomas e me Ci hai regalato il più bel ricordo Il tempo che hai trascorso insieme a noi Non scorderemo la tua tigre roar Sarebbe una cosa impossibile da far E la tua gentilezza Nei cuori ci resterà Ti penseremo ogni sera Quando con Thomas ti sei perso in miniera Io non me lo scordo Ci hai regalato il più bel ricordo Sei tu Mia vita è regalato il più bel ricordo Siete voi Ci hai regalato il più bel ricordo Spreccia e va Spreccia e va A Vicarstown Oh no! Hanno attrecci i binari! Hai il mio carico! Atterraggio perfetto! Treno di passaggio! Scusate ma devo portare questo carico a Vicarstown E' ora di spostarsi? Vado di fretta! Paperelle! E' ora di andare! No? D'accordo allora So io cosa fare per farvi spostare E ora largo! Buongiorno Mia! Ora è scattato il semaforo rosso! Quando la luce diventerà verde Devo ripartire! E ora ascia! Fermi! Mi fate il solletico! Semaforo rosso grandioso! Mia, è scattato il verde! Smettila di giocare con quelle papere e parti! Molto divertente! Ora fammi uscire! Oh, scusa! Devo andare! Ma io devo andare a Vicarstown! Ho io il piano perfetto! Questo sarebbe il tuo piano perfetto? Sì, sei tenero! Ma così mi fa il solletico! Smettila! Ok! Ok! Wow! Accidenti! Sei veloce! Riuscirò a batterla in una corsa intorno a Sodor? Kana ha detto che posso stabilire le regole! Davvero? Esatto! Ok! Un giro di tutto a Sodor! Il primo che torna da Percy vince! Partiamo quando vuoi! Prima regola! Partiamo quando Percy dice via! Allora, quando partiamo, Percy? Quando io dico via! Ha detto via! Lascio fare le regole! Altrimenti non avrebbe possibilità! Ci si... Ci vediamo al preguardo! Oh no! Che succede, Diesel? Succede che tu stavi vincendo! Almeno fino adesso! Bel tentativo! Nuova regola! Tu devi fare il percorso più lungo! Non c'è problema! Ciao! Come sta andando? Ah! Nuova regola! Puoi usare solo le ruote su uno dei due lati! Questo lato o quest'altro? Pip! Nuova regola! Devi viaggiare all'incontrario! Diesel, rassegnati! Sono più veloce di te! Ma tu sei più forte di me! Che ne dici di correre insieme e finire in parità? Nuova regola! Chiunque arrivi secondo, vince! D'accordo! Sei più forte e più... Pesante! Quindi è più difficile fermarsi! Ti senti bene? Sì, ma... La prossima volta sarà una sfida di forza! D'accordo, ma sarò io a stabilire le regole! La nuova banchina! È più di una banchina, lo sai perché Ti farà sentire come un re Su, provala anche tu! Riposaci un po' su E ascolta una canzone Che non scorderai mai più La canzone di Sodor Sodor canta così Facci caso, ascolterai una canzone che Parla di Sodor e parla anche di te Su, forza, vieni a cantare la tua vita Canta così Uffa, non c'è nessuno che può giocare con me! Volevo un'avventura Da vivere per me Ma da solo Io lo so Non mi divertirò Più solo di così Non mi son sentito mai Senza amici insieme a me La vita è fatta di guai Così solo Così so... Oh! Se a zero aggiungi uno Tu uno sempre avrai Ma in fondo l'importante È star bene con chi stai Così solo Così solo Ma usando un po' di fantasia Mai più mi sentirò Così solo Così è appena successo? Navigare in sette mari puoi Diventare un grande re Con un razzo puoi partire E l'ignoto esplorare Così solo Così solo Ma usando un po' di fantasia Mai più mi sentirò Così solo Ormai sei nostra Così solo Sono così Andiamo Era molto divertente Se la vita ti gira sempre storta Cambia strada e fai una sbotta Se la direzione Sempre sbagliata Scegli sempre il binario Della risata Lasciatemi stare Quando ridi Puoi cambiare la Tua giornata sfortunata Nella più bella scompegnata Da un sorriso a una risata La distanza è fatta E con noi ce la farai Io lo so No Il binario Della risata È speciale È meglio di una gru Per sollevare il morale E quando ridi Puoi sentire che Tutto fila al modo giusto Forza, Diesel! Che te ne fare? Non per Ultra Thomas! E allora forza e coraggio, Thomas Voglio dire Ultra Thomas Se io fossi un supertreno A tutti darei una mano Ovunque un aiuto servirà Con la supervelocità! Wow! Ops! Se io fossi un supertreno Userei il supervapore Per sconfiggere il male Invisibile diventare! Non vedo più né te né me! Se tu fossi un supertreno Saresti così speciale Ma se ci provi a pensare Chiunque lo può diventare! Sarei forte Sarei forte Saprei volare Un supertreno Voglio diventare Sarebbe bello È vero, però Sei già speciale E questo lo so Se fossi un supertreno Sarei molto famoso Ma anche senza superpoteri Tu sei meravigliosa Tu sei meravigliosa Tocca a me Vado piano È più prudente Dividersi il lavoro È uno spasso Cana è il tuo turno Vai sei un asso Udite udite Cavalieri siamo Facciamo il turno E non litigliamo Quando serve velocità Arriva Cana La sua specialità Dividersi il lavoro È uno spasso Persi è il tuo turno Vai sei un asso Urbo, giro Dove si va? Fate largo al cavaliere Udite udite Ecco i cavalieri Ci aiutiamo Come amici dei Per svolgere la mia attività Ci vuole velocità Amico treno Quello sì che è tanto fieno Ma io sono sfortunato Il mio gancio è andato Alle mucche serve Questo fieno Gli arriverà In un baleno Glielo porto io Attenta a quel che fai Mentre vai Ricorda La pila è alta Ti ho avvisata Una mossa sbagliata E l'intera consegna Sarà rubinata Ricevuto Ma ora mi conviene andare Ci sono delle mucche Da sfamare Oh oh Cana attenta dove vai Così non ce la farei Mai Cana è una follia Stai attento alla Galleria Fermo subito il tuo viaggio Così perderai Il foraggio Come va? Vuoi? Ho del buon cibo per voi Cosa? Tutta questa faticaccia E non ce n'è più traccia Se vuoi ti do un aiutino E forse questo è il tuo bottino? Sono andata troppo veloce E ho perso il mio foraggio Ma i tuoi amici Sono corsi al salvataggio Assolutamente sì Grazie per avermi aiutata Con il mio carico di pieno Ma ora sono di nuovo in pista Ho imparato che il carico Non va perso di vista! Consegnare pacchi e lettere È per me Tra tutte la cosa più bella che c'è Con il mio vagone amo girar Consegno un sorrisi In campagna e in città E vento O neve O un temporale Non possono fermare Il frenino postale O mi consegno una sorpresa sarà Tutti si chiedono Cosa conterrà Se senti il mio fischio Scoprirai Che un pacco speciale Riceverai Il vento O neve O un temporale Non possono fermare Il frenino postale Fermi La mia bandierina Ops Stavo per saltare una tappa Della mia lista delle consegne Evviva! Grazie! Tra tutte la cosa più bella che c'è Ecco insegnare pacchi e lettere Tra tutte la cosa più bella che c'è Alla fine dell'arcobaleno Mi chiedo cosa ci sia Nessuno lo sa Cosa ci troverà Ma ho un'idea tutta mia Ehi! Un faro dorato è quello che io vorrei Ruote brillanti sono quel che sceglierei Alla fine dell'arcobaleno Ehi, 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 ehi! Aspetta un attimo Allora, la casa è qui ma L'arcobaleno è laggiù Adesso non ti sembra molto più lontano rispetto a prima? Sì, è vero Beh, non possiamo lasciarlo fuggire Andiamo! Alla fine dell'arcobaleno Che sorpresa troveremo Alla fine dell'arcobaleno che c'è Guarda, sono le vecchie traversine del binario C'è qualcosa di molto strano Ehi, guarda laggiù! Alla fine arriveremo di certo fin laggiù Siamo così vicini Non resistiamo più Va tutto bene, Thomas Io non riesco a Spostarlo neanche un po' È triste, sì, e io lo so Sei Thomas, tu non molli Puoi scommetterci Non mi arrendo ma da solo Sto capendo che se stai con me Non potremo mai fallire Non potremo mai fallire E so come stai Se posso stare senza La mia ruota è la tua potenza Una skipper di Sodor Credevo che stessimo cercando farfalle Esatto Una skipper di Sodor è una farfalla molto grande e viola Viola, come me! Elettrizzante! Qui non c'è Eccola lì! È stupenda! Tozzi si spaventano facilmente Magari Non sono abituate a trenini veloci come te Hai ragione Cercherò di rallentare Quella farfalla laggiù è viola! Sì, già È uno skipper di Sodor O almeno lo era Forse lei... Ti ha sentito arrivare? Potrei aver fatto troppo rumore Ok Dobbiamo avvicinarci lentamente E in silenzio Quarto dopo la parte! Dove? Piano Pianino Un po' più vicino Ancora un pochino È davvero bellissimo! Ed è perfettamente viola! Attenzione! Ho paura che anche se ci avviciniamo lentamente e in silenzio Finiremo sempre per spaventare le farfalle skipper di Sodor Ma io mi sono divertita comunque! E hai una sola testa! Elettrizzante! Fantastico! Magnifico! Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia L'avremmo dovuto restituire immediatamente Oh campanaccio! Io sono così triste perché Oh campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello, sì Ma non doveva andare così Persi non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Mi manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din-don-dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh campanaccio Io sono triste perché Oh campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Vi state comportando da sciocchini A tutti capita di arrabbiarsi Avete solo del vapore da sfogare Vapore da sfogare Quando tutto ti va storto E la pioggia ti bagna un po' Se discuti col tuo amico E dai una giornata no C'è un piccolo trucchetto Per sentirti più leggero Ed è facile così E ti togli ogni pensiero Tu sfoga il vapore Se ti arrabbi o sei nervoso Certo bene non ti fa Ma basta un piccolo E passerà È una grande verità Tu sfoga il vapore Non essere triste Piangerti addosso Orlare disperato Più non posso Fai una corsa Spara fuori il vapore O se ti va puoi ballare per ore Ora sai cosa fare Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Consegnare la pasta lungo la ferrovia È in assoluto la cosa più bella che ci sia Ciao Percy Oggi sembri molto felice Mi resta un'ultima consegna È un palloncino molto speciale per Certupamart Guarda Oh no! Sta volando via! Devo assolutamente recuperarlo Andiamo! Ancora ancora! Indietro indietro! Coraggio, ci sei quasi Dobbiamo riuscire a riprenderlo Eccolo lì! L'ho preso! Non l'ho preso Ehi! Torna subito qui! Dobbiamo riprenderlo La festa di Certupamart sarà rovinata Seguiamo quel gabbiano! Ehi, ciao ragazzi Scusa, Cranky Potresti sollevarmi vicino a quei gabbiani? Io suppongo di poterlo fare Percy, ma tu soffri di vertigini Che stai facendo? Io devo consegnare tutta la posta E quindi anche il mio... Palloncino! Preso! Ora mettimi giù! Sei stato incredibile e coraggioso! Avanti! Ora consegniamo il palloncino! Coraggio, amico! Ti aiuto io! Certupamart, ecco la sua consegna speciale! Oh sì, perfetto Ti ringrazio Lo vado subito ad aggiungere agli altri Oh, ha detto agli altri? Ecco fatto! Magnifico! Oh, oh, cielo! Ragazzi! Potete aiutarmi? Seguiamo Certupamart! Oh, cielo! Stia tranquillo, Certupamart! Lo riporteremo alla festa! Sapete? Non fa niente! Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio Ma questa è la mia occasione per rimediare Come fa un vero numero uno Per essere il numero uno Io credevo Bastasse solo Essere potenti E pronti a grandi sforzi Andare più veloce di tutti Brillare di colori scintillanti Arrivare primi In ogni situazione Ma per essere davvero Il numero uno serve di più Essere il numero uno non è semplice Perché devi Aiutare sempre tutti Pensare prima al bene degli altri Sempre quando scusarsi E sempre gentile mostrarsi Io so che c'è Un lato migliore in me Un amico sincero È un trenino numero uno Davvero Tutti possono cadere Ed io voglio aiutare Come fa un trenino numero uno Ce l'ho fatta Ho attraversato la miniera Ed è tutto merito Della campana fortunata di Percy Mi sento fortunato Ho questa campana con me Niente può succedermi finché io avrò te Mia piccola campana che mi sai proteggere Mi sento fortunato Mi sento fortunato Ho questa campana con me Strani mostri Binari rotti Paura non mi fanno Con la campana insieme a me I guai scompariranno Mi sento fortunato Ho questa campana con me Percy è L'amico che l'ha data Proprio a me E tanta cura Io ne avrò Mi fa sentire un re Mi sento fortunato Ho questa campana con Oh oh Pronto Young Bao Guarda cosa fanno le locomotive coraggiose Andare retro a tutta velocità Fare capriole con agilità Non guardarsi indietro mai Se hai coraggio lo farai Coraggiosi non vuol dire veloci O far salti pericolosi Dipende tutto dal bene che fai E dall'amore che dai Se sei spericolato non è un gran pregio Senza paura non serve coraggio Essere sinceri e impegnarsi di più So che puoi farlo pure tu Aver paura e non arrendersi mai Se hai coraggio lo farai Ed ecco l'ultimo pacco Mi serve una bella dormita Per tutti i bulloni Devo fare un pisolino Magari potrei riposare un po' qui Oh troppe farfalle Oh questi alberi sembrano belli Forse potrei fare un pisolino qui Oh no Troppo spaventoso Qui c'è un bel sole splendente Niente rumori paurosi E niente farfalle E' ora di dormire Oh no Troppe mucche Oh troppe pecore Troppo sonno Cos'è questo odore? Oh è solo una puzzola Una puzzola Puzzola puzzolente Che sta succedendo? Volevo solo trovare un posto tranquillo Per fare un bel pisolino Tranquillo amico Conosco il posto perfetto Non c'è posto migliore Per dormire di casa Diesel aspettami Non riesco proprio a capire Perché ci tieni così tanto Quella latta è vecchia e incrostata Un po' malandata La mano lei non ti darà E non è dorata Oh di compagnia Resta lì impietrita E' una latta arrugginita Anche se scricchiola un po' E sta ferma lo so Ma se le dici un segreto Se lo tiene per lei E non ti abbraccia però Resta sempre con te E' la mia latta arrugginita Bam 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 E' solo un pezzo di latta So bene com'è fatta E' disgustosa Piccicosa E' brutta E' un po' strano lo so Ma è importante per me La mia latta è il meglio che c'è Così la mia latta Mi manca un po' La sua latta arrugginita Coraggio Thomas Queste mucche non si porteranno da sole Alla fattoria di McCall Andiamo Aspetta Che succede? Non riesco a sbuffare Né a fischiare Perché ho finito l'acqua Io sono un diesel A me Non serve l'acqua Vediamo se mi prendi Ecco fatto Scusate Mucche Ma dovevo Sbrigarmi Per le rotaie arrugginite Ho il singhiozzo Ciao Thomas Per caso c'è un'enorme gallina Qui da queste parti? No Sono Io Ho caricato l'acqua Troppo in fretta E mi è venuto il singhiozzo Caspiterina Così non posso fare la consegna Oh So che gli sbuffi di vapore aiutano Fai così Forse ha funzionato Ora le mucchiano il singhiozzo Oh è un vero spau Un bello spavento fa sparire il singhiozzo Ha funzionato Per fortuna noi locomotive diesel Non abbiamo mai il singhiozzo O forse viene anche a noi Cinque A vapore Portiamo la casa a destinazione amico mio Diamoci dentro amico Chi l'avrebbe detto mai Che due tipi come noi Possano fare squadra e poi Divertirsi così In ognuno puoi trovare Un amico che Divida le rotaie con te A volte è dura sapere che Il tuo migliore amico non c'è Allora lascia che Un nuovo amico faccia un po' di strada con te In ognuno puoi trovare Un amico che Divida le rotaie Moltiplichi le gioie Divida le rotaie Con te Non riuscirai mai a prendermi Drago Scommetto che non mi prendi Drago Oh no Attenzione Il Drago sta Volando via Coraggio cavalieri Andiamo a catturare il Drago Hurra Deve essere frutto Della mia incredibile fervida immaginazione Ma certo È solo un Drago Un Drago? Fuggite! Drago avvistato Alla giù Seguitemi cavalieri Andiamo a salvarlo Aiuto! Ups! Di qua, cavalieri! Urra! Ti ha raggiunto, James Siamo venuti a salvarti dal Drago volante Mettetevi in salvo e... Casa! Drago catturato! Giocavamo con il Drago Ma ci è scappato! Ora capisco Beh, magari questa volta Uno di voi può essere il Drago E il sottoscritto sarà il bellissimo Nonché coraggioso E invincibile cavaliare Stavolta il Drago lo faccio io Drago? Hai forse detto Drago? Fuggite! Fuggite! Andiamo, cavaliere Kana Salviamo il regno Da quella feroce bestia Fammi strada All'attacco! Sapete? Non fa niente Davvero? Sì Ho commesso uno sbaglio Ma questa è la mia occasione Per rimediare Come fa un vero numero uno Per essere il numero uno Io credevo Bastasse solo Essere potenti E pronti a grandi sforzi Andare più veloce di tutti Brillare di colori scintillanti Arrivare primi In ogni situazione Ma per essere davvero Il numero uno serve di più Essere il numero uno non è semplice Perché devi Aiutare sempre tutti Pensare prima al bene degli altri Sempre quando scusarsi E sempre gentile mostrarsi Io so che c'è Un lato migliore in me Un amico sincero È un trenino numero uno Davvero Tutti possono cadere Ed io voglio aiutare Come fa un trenino numero uno Wow Questo suono è nuovo È fantastico Ehi pecore Sentite qua Come sono paurose oggi Ciao Nia Non spaventare le farfalle Per favore Oh forte Percy Hai sentito il mio nuovo suono? Wow Però è piuttosto rumoroso È bello Ma rumoroso Oh no Era troppo forte Non è vero Beh Per le farfalle Forse sì Cercherò un posto Dove poter far rumore tranquillamente Buona fortuna Questo sì che è un buon posto Gordon Devi proprio sentire questo suono Oh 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 Nia Oh Nia Che succede? Scusa se ti ho svegliato Ho scoperto un nuovo suono fantastico Ma non posso farlo perché è rumoroso A volte è divertente essere rumorosi Devi solo trovare il posto giusto Così da non rendere nessuno scontroso Scontroso? Ottima idea Gordon Oh e tu perché sei qui Nia? Per questo Oh caspita Gran bel suono rumoroso Mi piace Niente male Bullstrod Ci sono Quasi Fatto Ehi Sandy Sandy Oh ciao Carly Come stai? Oh perché mai hai tutte queste cose? Me lo dici? Sono tutte cose davvero importanti Tu non le usi Ma puoi portarle a WIF così Qualcun altro le userà e le riciclerà Oh ottima idea Sai che c'è? Portiamo tutto al centro di riciclo di WIF Ok È tutto pronto per essere ordinato e riciclato Addio Bici Spero che qualcuno ti trovi e ti ami Queste ruote saranno perfette guarnizioni Addio vecchio monitor del computer Ehi! Posso usarlo per il mio grassificatore È davvero un'ottima idea liberarci di tutte queste cose Addio frigo Questo è ancora utile Ehi! Addio Scarpa! Unisciti alle altre Cosa? Oh! Dove sono le altre? Oh! Beh Io non ho intenzione di sprecarle Voglio soltanto riutilizzarle per me Sul serio? O finiranno tutte sparse ovunque un'altra volta? Non so se mi aiuterai Perché tu sei molto brava nell'organizzazione Ok Evviva! Ancora una cosa E... Tadam! È fantastico! Grazie Carly E guarda! Ho fatto questo per te Hai davvero riutilizzato quel vecchio stivale E hai creato una cosa magnifica E posso metterla qua su Carly, no! Sandy Forse potrei riutilizzare un po' d'aiuto? Ho trovato! Possiamo cantare una ninna nanna Così non si sveglieranno Vale la pena tentare Dormi, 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 ciuf ciuf Dolce mio trenino Thomas, Thomas Dormi, dormi, ciuf ciuf Il binario è il tuo lettino Sta funzionando, Thomas Dormi, dormi, ciuf ciuf A vapore lento va Questo treno dormi già Cantino A cantare, Thomas Al mattino ti sveglierai E veloce correrai Ma la notte tu sai che Puoi dormire come un re Dormi, dormi, ciuf ciuf La luna in cielo sta Dormi, dormi, ciuf ciuf Questo mio trenino dormirà Dormi, dormi